Quando giunsi alle porte del mio palazzo, alla reggia degli avi, mio padre, colui che per primo io volevo portare con me via sui monti, colui che per primo io cercavo, rifiuta di sopravvivere alla rovina della sua città. Mi dice, voi, voi che avete intatta la voglia di vivere, voi che avete energie e resistenza, siete voi che dovete fuggire. Se gli dèi avessero voluto che io prolungassi questa vita avrebbero salvato la mia terra. Date l'estremo saluto al mio corpo, io lo depongo qui. Mi ucciderò, forse un nemico avrà pietà, cercherà le mie spoglie, la mia tomba, non importa. Da troppo tempo ormai gli dèi mi odiano, non servo a nulla e dilaziono i miei giorni. Così parlava Anchise. Era fermo, inflessibile. Ma io mi scioglievo tra le lacrime e insieme a me Creusa, la mia sposa e Ascanio e la casa intera. No, non doveva lui, mio padre, fare crollare insieme a sé ogni cosa. Non doveva sfidare quella sorta incombente. Gli dissi, padre, tu hai pensato davvero che potessi andarmi nel lasciarti. Dalle tue labbra è uscita una bestemmia tale. Intanto da dentro le mura si fa più forte il fragore del fuoco e l'incendio spinge verso di noi nubi roventi. Forza, coraggio, padre caro. Lascia che io ti prenda in collo. Incurverò le spalle, non sarà un peso per me questa fatica. Qualunque cosa accada, uno solo e di entrambi sarà in rischio. Una sola e di entrambi la salvezza. Questo io dissi e poi chinai il mio capo e caricai quel peso su di me. Mio figlio Ascanio, piccolino, mi strinse la mano e accelerò il suo passo a seguire suo padre. Avanziamo nel buio e io, che fino a quel momento non fui turbato dai colpi, dall'assalto di intere orde di greci. Ora ho il terrore ad ogni soffio. Ogni rumore mi agita, mi blocca e ho paura per chi mi sta al fianco, paura per chi mi sta in spalla. Così dunque finì quella notte e tornai a vedere i compagni. Scopro che altri ne sono arrivati e ne guardo con meraviglia il numero. Uomini, donne, gente unita dal fine di andarsene. Un popolo degno di pietà. Si alzava ormai la stella del mattino dalle cime più alte dell'Ida e con lei il giorno. Mi arresi, presi mio padre e mi avviai verso i monti.